Sometimes I can't help but thinking that I will rip out of my scenes and my eyes Eventually fall out of you Ma tu sei una tipica irlandese? Certo, arrivo da Temple Bar, sono andata a per me un swishkill bar E stasera scatta operazione Eris Coffee Quella roba qua viene fuori la birra Secondo voi basta fare una spremuta di queste cose? Se questo è giallo, la birra è nera, non è possibile, a me stanno a coglionare E' la cosiddetta ove, la faccio Per fare cose? Non lo so, non lo capisco Che figo che è qua Io non accanto anch'io così Così mi metto in cima alla Guinness Siamo al Gravity Bar Come la vuoi la foto, Fran? Sì Sì Sto leggendo l'antico Book of Cure E cosa c'è scritto su questo libro? Che stasera si mangia ostergate Studentessa Un'universitaria, triste solitaria Questo è un parco di Dublino, il Pizminiam Square E Francesca ora ci racconta che stanno a fastidizi Secondo me, secondo me sono fumati come dei cammelli E il rave dublinese Mi presentiamo il nostro ultimo pasto Chi ha scelto il ristorante? Di un po' cosa volevi mangiare tu? Il mannata In compenso c'è la Guinness In compenso c'è la Guinness Vuoi andare via da Bibranda senza bere l'ultima Guinness? Non si può fare Ci sono delle regole Certo And then sometimes Something starts me down the road My brain stops thinking And I find A little bit more control I don't know what's going on Why does it feel so wrong? Maybe I'm the one Maybe I'm just crazy Come faremo? Come faremo? Come faremo? Come faremo? Cagliani? Hai detto Cagliani? Hai detto Cagliani? Oh oh Questo è un filmino